Primo Re 19, leggerò dal versetto 9. Come l'avevo detto, sono delle scritture che voi conoscete e stiamo cercando di quello che crediamo lo portiamo anche nella Bibbia, perché tutto quello che dunque prendiamo un Primo Re, capitolo 19, leggiamo dal versetto 9. Lassù entrò in una spelonca e vi passò la notte. E gli fu rivolta la parola del Signore in questi termini: che fai qui, Elia? E gli rispose: io sono stato mosso da una grande gelosia per il Signore, per il Dio degli eserciti, perché i figli di Israele hanno abbandonato il tuo patto, hanno demolito i tuoi altari e hanno ucciso con la spada i tuoi profeti. Sono rimasto io solo e cercano di togliermi la vita. Dio gli disse: va fuori e fermati sul monte davanti al Signore. E il Signore passò. Un vento forte e impetuoso schiattava i monti e spezzava le rocce davanti al Signore. Ma il Signore non era nel vento. E dopo il vento un terremoto. Ma il Signore non era nel terremoto. E dopo il terremoto un fuoco, ma il Signore non era nel fuoco. E dopo il fuoco un mormorio di vento leggero, nel silenzio del settimo cielo. Quando Elia lo udì, voi noterete che terremoto, vento forte, fuoco, tutto, Elia non ha coperto la faccia, non si è manco mosso, ma quando ha sentito il vento, dice un mormorio di vento leggero. Dunque è nel silenzio. Un mormorio di vento leggero. Quando Elia lo udì, si copre la faccia con il mantello, andò fuori e si fermò all'ingresso della sepolcra. E una voce giunse fino a lui e disse: che fai qui, Elia? E gli rispose: io sono stato mosso da una grande gelosia per il Signore, per il Dio degli eserciti, perché i figli di Israele hanno abbandonato il tuo patto, hanno demolito i tuoi altari e hanno ucciso con la spada i tuoi profeti. Sono rimasto io solo e cercano di togliermi la vita. Il Signore gli dice: va, rifà la strada del deserto fino a Damasco. E quando vi sarai giunto, ungerai Azael come re di Siria, ungerai pure Jehu, figlio di Nimshi, come re di Israele, e ungerai Eliseo, figlio di Safat, da Abel Meoa, come profeta a tuo posto. Chi scamperà dalla spada di Azael sarà ucciso da Jehu, e chi scamperà dalla spada di Jehu sarà ucciso da Eliseo. Ma io lascerò in Israele un residuo di 7.000 uomini, tutti quelli il cui ginocchio non si è piegato davanti a Baal e la cui bocca non l'ha baciato. Padre, ti ringraziamo per la tua parola che hai concesso a noi ancora di leggere oggi. Lasciamo l'atmosfera di questo momento nelle tue mani. Lascia che tutto quello che sarà fatto possa portare benedizione nelle nostre anime. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Dunque vediamo che quando Elia è fuggito dalla presenza di Acab, di Jezabel, perché l'altra volta abbiamo visto come Jezabel aveva minacciato Elia per ucciderlo. Allora Elia è fuggito, è andato alla montagna del Signore. E abbiamo visto che lo scopo di Jezabel è di distruggere Elia. E distruggere Elia oggi è di distruggere il messaggio di William Marion Branham, perché tutti noi crediamo che Branham è Elia di Malachia 4. Dunque lo scopo di Jezabel è di distruggere Elia e per questo Elia, sentendo questo, è fuggito, è andato alla montagna. E quando è arrivato alla montagna, egli si è messo nella montagna e Dio gli ha parlato. Quando Dio gli ha parlato, lui aspettava, prima ha visto passare terremoti,
ha visto il vento forte, ha visto il fuoco, ma Elia non si è mosso. Ma quando ha sentito il vento leggero, ha capito che Dio è qui, perché Dio viene sempre nel silenzio. E per questo che William Branham ci ha detto che il battesimo dello Spirito Santo oggi è senza sensazione. Non facciamo tanti rumori. Abbiamo la rivelazione, ma non saltiamo, non gridiamo, perché William Branham dice Gesù aveva tutta la pienezza della divinità, ma non ha mai gridato, non ha mai saltato. Avete mai visto fratello Branham in una riunione ha saltato per gridare? No, tutto nel silenzio, perché dentro c'era Elohim e tutto sotto controllo. E quando Elia ha visto questo, Dio è uscito, Elia fuggiva e abbiamo visto che lo scopo di Jezabel è stato sempre così. Voglio leggervi qualcosa qui nelle 7 epoche e ricordatevi che questo lo faccio perché per ricordarci tante cose che abbiamo condiviso insieme nelle prediche, per rammentare alcune belle cose, tante cose, perché la parola è bella. Quando la rileggiamo vediamo tante cose che magari abbiamo già sentito, ma che ritornano ancora nella nostra, che bisogna riscaldare di nuovo, affinché questo possa portare i fratelli a ritornare a prendere gli opuscoli, a leggere la Bibbia. Vediamo un po' nell'opuscolo le 7 epoche, pagina 73. William Branham dice qualcosa qui e voglio attirare la vostra attenzione sopra. La stessa religione di Efeso tipifica perfettamente la prima epoca della Chiesa e ne stabilisce i tenori per le epoche a venire. Innanzitutto, il pomposo tempio di Diana, per la cui costruzione occorsero così tanti anni, ospitava nei suoi sacri cortili la più sensuale e indiscreta immagine di Diana che uno potrebbe immaginarsi. Ella era assolutamente diversa dalle altre sue immagini situate negli altri templi a lei dedicata. Vi ricordate di Diana? Se voi leggete il libro degli Atti degli Apostoli, voi vedete che Paolo aveva avuto dei problemi predicando la parola in quel tempo. Quelli là che facevano soldi con le statue di Diana si sono arrabbiati contro Paolo perché la sua predicazione faceva sì che la gente non andava più a adorare Diana, a comprare le statuette. Allora stava facendo cadere il loro commercio. Allora loro hanno preso Paolo e hanno organizzato un grande raduno contro Paolo. E di quella dea di cui sta parlando qui, a Efeso gli hanno fatto un tempio grandissimo. Hanno preso tanti anni per costruire questo tempio, ma l'immagine che hanno fatto in quel tempio, Branham dice, è un'immagine indiscreta. Hanno speso tanti soldi ma per fare un'immagine indiscreta che non aveva nessun valore. Ella era assolutamente diversa dalle altre sue immagini situate negli altri templi a lei dedicata. Ella era semplicemente una figura femminile, quasi senza forma, che finiva con lo sprofondare nel blocco di legno dal quale ella era stata tratta. Le sue 2 braccia erano fatte di 2 semplici spranghe di ferro. È una statua semplice, ma le hanno fatto 2 braccia di spranga di ferro. Ne abbiamo parlato l'altra volta. Le sue 2 braccia erano fatte di 2 semplici spranghe di ferro. Come ciò descrive perfettamente lo spirito dell'Anticristo, che fin da quella prima epoca cominciò a liberarsi. Lì esso si liberò in mezzo al popolo, eppure non prese ancora nessuna forma. Semplice, è venuto in mezzo a noi come un fratello. Si siede, è con lo spirito di Diana. È un tempio tranquillamente, ma è lì.
come ciò descrive le due braccia di spranghe di ferro, come ciò descrive perfettamente lo spirito dell'anticristo, che fin da quella prima epoca cominciò a liberarsi. Lì esso si liberò in mezzo al popolo, eppure non prese ancora nessuna forma per non allarmare la gente. Non ha preso nessuna forma per non allarmare la gente, come Roma, come Vaticano, per no, noi adoriamo Dio e Papa con il vestito bianco. Ma seguite il vostro profeta. Voglio rileggere. Le sue due braccia erano fatte di due semplici spranghe di ferro, come ciò descrive perfettamente lo spirito dell'anticristo, che fin da quella prima epoca cominciò a liberarsi. È come un pitone. Da noi il pitone ti entra a casa, semplice, è inoffensivo, ma se tu non lo guardi bene, ti mangia tutto a casa, ti entra nel polame e ti uccide anche te stesso. Semplice. Le sue due braccia erano fatte di due semplici spranghe di ferro, come ciò descrive perfettamente lo spirito dell'anticristo, che fin da quella prima epoca cominciò a liberarsi. Lì esso si liberò in mezzo al popolo, eppure non prese ancora nessuna forma, per non allarmare la gente. Ciò nonostante, le due braccia di spranghe di ferro mostravano che il suo intento era di schiacciare l'opera di Dio con le sue irruzioni. Ecco l'intento, ecco Nimrod, ecco Jezabel, di fare che cosa? Di distruggere, schiacciare l'opera di Dio in tutti i modi. Ciò nonostante, le due braccia di spranghe di ferro mostravano che il suo intento era di schiacciare l'opera di Dio con le sue irruzioni. Sembrava che nessuno notasse cosa egli stesse facendo. Però un giorno essi lo avrebbero riconosciuto quando queste braccia di ferro, le sue opere sarebbero divenute dottrina e la sua dottrina sarebbe divenuta la legge di un impero. Ecco qua. È una partita semplice, senza forma, il nicolaismo. Jezabel era venuta con il suo Dio e piano piano ha rovesciato tutto il tempio, ha tolto Geova, ha tolto la legge di Dio, ha tolto la legge di Mosè, ha distrutto i sacrificatori e imposto chi? I suoi profeti. Elia è venuto, Elia l'ha combattuto, Elia ha ucciso i profeti di Baal e Jezabel l'ha minacciato, ha detto che i Dio mi malediscono se io non ti uccido. E William Branham mi ha insegnato, lo ripeto, che uccidere qualcuno oggi è da dare sempre a parlare di lui. Basta andare a dire che il messaggio di fratello Branham è falso. Basta. No, io ho detto, e Branham dice qui, allora, vedete, voglio rileggere qui. Come ciò descrive, le sue due braccia erano fatte di due semplici spranghe di ferro. Come ciò descrive perfettamente lo spirito dell'anticristo, che fin da quella prima epoca cominciò a liberarsi. Lì esso si liberò in mezzo al popolo. Essi si liberò in mezzo al popolo, eppure non prese ancora nessuna forma, per non allarmare la gente. Ciò nonostante, le due braccia di spranghe di ferro mostravano che il suo intento, l'intento di Jezabel, quando è venuto in Israele, è di distruggere l'opera di Dio, perché era un matrimonio politico. Era un matrimonio che è fatto politicamente. E per questo che Branham dice qui nelle 7 epoche, pagina 213, quando Acab sposò Jezabel per ragioni politiche, egli vendette il suo diritto di primogenitura,
unisciti a un'organizzazione e tu hai venduto il tuo diritto di primogenitura. Sì, fratello, che tu lo voglia credere o meno, è così. Ogni gruppo protestante che viene fuori e poi ritorna indietro, vendete il suo diritto di primogenitura. E quando tu vendi il tuo diritto di primogenitura, allora tu sei semplicemente come Esaù. Tu puoi piangere e pentirti quanto vuoi, ma non ti servirà a nulla. C'è solo una cosa che tu puoi fare, cioè uscite da essa, o popolo mio, e smettete di prendere parte ai suoi peccati. Dunque, l'unica è un matrimonio politico, è qualcosa per distruggere l'opera di Dio. È per questo che è venuta Jezabel in Israele e ha fatto tutto quello che doveva fare e si è messo contro Elia. Elia è fuggito. Elia è andato nella montagna e si è messo a piangere. Signore, sono rimasto solo. Dio gli ha detto, vieni qui. Nel silenzio del settimo sigillo lui ha fatto capire, no, Elia, non sei solo. Ci sono dei fratelli là che non hanno baciato Baal, sono ancora puri e credono la vera parola. E Dio lui ha detto a Eliseo, e Dio ha detto qualcosa a Elia. Ho detto, leggiamo un po' la Bibbia. Ha detto Elia, esci di qui. Elia, esci, vai. Quando vi sarete, dice, il Signore disse, versetto 15, dal versetto 19, primo Re, capitolo 19, il Signore gli dice, va, rifà la strada del deserto fino a Damasco. Sapete che Damasco è Siria, se mi ricordo bene, e Siria è al nord di Israele. Ha detto, tutte queste cose qua che sono scritte nella Bibbia, tutte queste posizioni geografiche hanno uno scopo nella parola di Dio. E William Branham dice che tutto quello che è scritto nel libro è scritto affinché gli occhi unti lo possano vedere. La Siria è al nord di Israele. Il re del nord deve distruggere Israele. E vedete che cosa ha fatto il re di Damasco a Israele. E tutto questo è una prefigurazione di quello che il re del nord farà oggi a tutta la terra che ha rigettato la parola di Dio. Dice, rifà la strada del deserto fino a Damasco, e quando vi sarei giunto, ungerei Azael come re di Siria. Ungerai pure Jehu, figlio di Nimshi, come re di Israele, e ungerai Eliseo, figlio di Safat, da Abel Meola, come profeta a tuo posto. Chi scamperà alla spada di Azael sarà uscito da Jehu. E chi scamperà dalla spada di Jehu sarà uscito da Eliseo. Ma io lascerò in Israele un residuo di 7.000 uomini, tutti quelli in cui il ginocchio non si è piegato davanti a Baal e la cui bocca non l'ha baciato. E Elia ha rifatto il cammino. Leggiamo la Bibbia, leggeremo un po' leggiamo un po' qualcosa qui. Allora Elia ha rifatto il cammino e invece di andare, conoscete la storia, è tanto per ricordarvi le scritture che voi leggete già. E se non l'avete ancora letto, è bello andare a rileggere queste cose qua, perché stiamo vivendo in queste cose. È il giorno e la profezia si sta adempiendo. Le ombre, quelle negative, stiamo vivendo nel positivo oggi. Elia ha rifatto il cammino, ma non è andato a ungere Azael come re di Siria, non ha unto Jehu come l'aveva detto, ma la cosa che ha fatto Elia, vedete come Dio funziona, è andato a ungere Eliseo. E Eliseo l'ha seguito nel suo cammino finché Elia è portato via. Quando Elia, notate che Eliseo è un giovane ragazzo quando Elia l'ha unto. E Elia gli ha dato il suo mantello. E William Branham dice che Eliseo doveva crescere per adattarsi al mantello di Elia. E notate che Eliseo e Elia hanno attraversato il Giordano insieme
Eli è ritornato sotto la forma di Eliseo con la doppia porzione, la morte e la resurrezione di Elia. E quando, perché il Giordano significa la morte. Oggi tanti fratelli dicono, ma Elia è partito con la tua carne, è andato giù con il suo corpo. William Branham dice nell'opuscolo Il rapimento che Elia ha depositato il mantello di carne qua. Non è andato, leggete l'opuscolo Il rapimento. Ha detto che il mantello di carne di Elia è rimasto sulla terra. Poi non è mio soggetto, ma se leggete l'opuscolo Il rapimento lo troverete. Allora, quando Eliseo è tornato, che cosa ha fatto Eliseo? Eliseo invecchiando, perché i tempi di Dio sono i tempi di Dio. Eliseo che cosa ha fatto? Leggiamo secondo Re capitolo 9. Se voi avete la vostra Bibbia, William Branham dice è una cosa giusta. Un cristiano, un figlio di Dio dovrebbe leggere la Bibbia almeno una volta al giorno. Se avete tempo, leggete queste profezie, faranno bene. E quando cominciamo a mettere i tasselli insieme, vedete tante belle cose che ne escono. Allora, capitolo 9 di Secondo Re, versetto 1. Allora il profeta Eliseo chiamò uno dei discepoli dei profeti e gli disse: «Singiti i fianchi, prendi con te vasetto d'olio e va a Ramot di Galad». Dunque Eliseo ha chiamato un ragazzo giovane. Vedete, i giovani devono fare tutto. Vedete, quando Mosè è andato sulla montagna, ha portato su il piano, Dio ha detto: ho messo il mio spirito in quei ragazzi giovani. Qua Eliseo ha detto a questo ragazzo, il suo discepolo giovane, prendi il fiore. Eliseo non è andato lui stesso, la commissione l'ha dato a un giovane. Vedete? E il giovane ragazzo è andato. È per questo che Branham dirà. E poi abbiamo preso anche Samsone. È un ragazzo, il bambino, che lo teneva giovane per andare a prendere le due pilastri sul quale è costruito l'organizzazione dei Filistei. La religione e la politica, i due pilastri, l'ha fatto crollare e tutti sono morti. E per questo che il nostro scopo è di attaccare quei due pilastri, la politica e la religione. È lì che c'è il problema, perché è una falsa unione che non funzionerà. E per questo che Branham dirà, ve l'ho letto l'altra volta. William Branham che cosa dice? L'abbiamo letto l'altra volta. Ha detto, Branham dice, l'abbiamo letto l'altra volta, nell'opuscolo, le istruzioni di Gabriele a Daniele, ha detto, paragrafo 133, allontanatevi delle vostre idee metodiste, battiste, presbiteriane, voi pentecostali, assemblee di Dio, unitari, trinitari o dei cinque, qualsiasi cosa sia, Chiesa di Dio, Nazareni, pellegrini della santità, Chiesa di Cristo, tutti i movimenti anticristi. Branham ha detto allontanatevi dalle vostre idee battiste, dimenticate le vostre idee, non venite nel messaggio, leggete l'opuscolo rapimento. Branham dice la manna pentecostale, la manna battista, non portatelo nel messaggio, bruciatelo. Ma oggi i fratelli sono venuti nel messaggio con le loro idee pentecostali, le loro idee battiste e tutte queste cose qua. Dunque leggiamo. Allora il profeta Eliseo chiamò uno dei discepoli dei profeti e gli disse: «Singiti i fianchi, prendi con te questo vasetto d'olio e va a Ramot di Galad. Quando vi sarei arrivato, cerca di vedere Jehu, figlio di Josafat, figlio di Nimsi. Entra, fallo assare in mezzo ai suoi fratelli e conducilo in una camera appartata. Portalo nel segreto, non davanti a tutti. Portalo nel silenzio da qualche parte». Questo ragazzo giovane, Eliseo gli ha dato la missione più importante della sua vita. È per questo che siamo qui a predicare queste cose. Più lo predichiamo, più parliamo, il re del nord è sempre unto correttamente. L'unzione cade lì con la nostra benedizione.
e lui non fallirà, perché la parola è stata già pronunciata, che il re del nord deve distruggere la terra. Vendica una bomba su Roma, una bomba sull'America e ci sarà la catena. E abbiamo avuto la consolazione del profeta che per noi una morte rapida è una gloria rapida. Ok? Prendi il vasetto d'olio, versalo sul capo e digli: così dice il Signore, io ti ungo re di Israele, poi apri la porta e fuggi senza indugiare. Così quel giovane, vedete un giovane, Branham dice la mia speranza sono questi ragazzi giovani. E per questo non siate pigri a leggere la parola di Dio, non siate pigri a pregare, a studiare queste cose qua. Branham dice quando andate a casa prendete gli appunti, studiatelo e lo Spirito Santo ve lo rivelerà. Perché non è un'organizzazione, non è qualcosa del quale voi... No, lo Spirito Santo parla ai cuori e la rivelazione è individuale. Dio parla a ogni cuore e Branham dirà è una rivelazione di cuore a cuore. Quando vi giunge, così quel giovane, il giovane profeta, è un giovane profeta e William Branham dice che un profeta nella Bibbia, nel Nuovo Testamento è un predicatore. Dunque noi siamo qui ungendo il re del nord. Ogni volta che predichiamo queste cose qua, stiamo facendo vivere questa profezia. E tutto qua lo sta ungendo. Così quel giovane, il giovane profeta partì per Ramo di Gala. Quando vi giunge, i capitani dell'esercito stavano seduti assieme e disse: Capitano, ho da dirti una parola. Io chiese: a chi di noi? Quelli rispose: a te, capitano. Io si alzò e entrò in casa, e il giovane gli versò l'olio sul capo dicendogli: così disse il Signore, Dio di Israele, io ti ungo re del popolo del Signore di Israele. Tu colpirai la casa di Acab. Ma quando Eliseo gli parlava, Eliseo gli ha detto tutte queste cose qua. Ora vedete come le cose stanno andando. Eliseo gli ha detto vai solo a ungere. Ma quando lui è arrivato là, ora il mistero di quello che è stato detto nel silenzio ora lo rivela qui. Dice io ti ungo. E dice così dice il Signore, io ti ungo re del popolo del Signore di Israele. Tu colpirai la casa di Acab, tuo Signore, e io vendicherò il sangue dei profeti miei servi. Io vendicherò il sangue dei profeti miei servi. E la Russia deve vendicare il sangue di ogni cristiano, ogni figlio di Dio che Roma ha massacrato, sia fisicamente che spiritualmente. Non solo Roma, ma tutti con le sue figlie, perché Atali, come l'abbiamo visto ieri, pure è stata uccisa. Da chi? Dai sacrificatori e dalle guardie con la spada. E leggeremo in Apocalisse, nel quarto sigillo, per vedere come gli uccelli sono venuti a mangiare la carne di Jezabel e le sue figlie. Perché i cani hanno mangiato il sangue di Jezabel e il suo corpo. Tu colpirai la casa di Acab tuo Signore, e io vendicherò il sangue dei profeti miei servi e il sangue di tutti i servi del Signore sparso dalla mano di Jezabel. Sappiamo che Jezabel è Roma, è la Chiesa Cattolica e le sue figlie, Babilonia mistero, quella donna vestita di porpora, ma che è crudele. E Branham ha detto, state attento alla cortina di porpora. È crudele. Uccide, è dappertutto sulla terra, ruba, schiaccia, uccide, rompe. Dice, tu colpirai la casa di Acab tuo Signore e io vendicherò il sangue dei profeti miei servi e il sangue di tutti i servi del Signore sparso dalla mano di Jezabel. Tutta la casa di Acab perirà. L'America perirà. Perché William Branham dirà che Israele è come l'America, è la stessa cosa. Israele ha preso la terra di un altro popolo e ha schiacciato quei popoli. Branham l'ha detto negli opuscoli. Come l'America ha preso la terra degli indiani, li ha uccisi tutti.
ma pagheranno in sangue. Hanno avuto dei grandi re, come in Israele. Anche gli Stati Uniti hanno avuto dei grandi presidenti. Poi di là sono venuti gli Acab. E hanno corrotto tutto. Tutta la casa di Acab perirà e io sterminerò della casa di Acab fino all'ultimo uomo, tanto chi è schiavo quanto chi è libero in Israele. Ridurrò la casa di Acab come la casa di Geroboamo, figlio di Nebat, e come la casa di Basa, figlio di Aia. I cani divoreranno Jezabel nel campo di Gisre, e non vi sarà chi gli dia sepoltura. Poi i giovani aprì la porta e fuggì. La nostra missione è di pronunciare la parola e noi la stiamo pronunciando in giorno, la stiamo dicendo in giorno e siamo a Gog e Magog. Tutte le condizioni sono riunite, tutte le condizioni. I cani divoreranno Jezabel nel campo di Gisre e non vi sarà chi gli dia sepoltura. Poi i giovani aprì la porta e fuggì. Quando Jehu uscì per raggiungere i servitori del suo signore, gli dissero: va tutto bene? Perché quel passo è venuto da te? Ci chiamano passo. Perché quel passo è venuto da te? E gli rispose loro: voi conoscete l'uomo e i suoi discorsi. Ma quelli dissero: non è vero. Su, dicelo. Jehu rispose: egli mi ha parlato così e così e mi ha detto: così dice il Signore, io ti ungo re di Israele. Un giorno seguivo un documentario e un ragazzo che seguiva la guerra in Russia ha detto: sapete perché non sono preoccupato? Perché ho letto alcune cose, ho sentito alcuni figli di Dio che dicono che la Russia non può perdere la guerra perché è stato unto per vincere, perché Dio è con la Russia. Lo sanno. E Nebuchadnezzar sa che Dio l'ha mandato per colpire Israele. Quando Azaele è stato unto re, Eliseo l'ha unto ma piangeva, e Azaele ha detto: perché stai piangendo? Perché vedo il male che tu farai al mio popolo. Dunque è da distruggere e siamo qui. Dunque abbiamo visto che tutto quello che è scritto lì si sta andando avanti. Abbiamo visto come Jezabel è entrato nel campo. Abbiamo visto le mani di, come si chiama, la Diana, con le 2 mani di spranghe. Per fare che cosa? Ma c'è un piccolo, la rimanenza, come il re, quello bambino che è stato nascosto da una chiesa, da una serva, nascosto nella camera lì per 6 anni, per 6 epoche. Tutto è stato rimasto silenzioso, ma la 7ª epoca Dio si è alzato, la terra deve essere spazzata via, la bomba atomica deve cadere. Siamo a Gog e Magog. E vi dico, introduco, sempre mi piace sempre mettere qualcosa. Gog e Magog è dopo il millennio. E William Branham ha detto: quando voi vedete la Russia che scende in Medio Oriente e la Russia è già lì, quando hanno fatto cadere a Bashar al-Assad hanno detto che la Russia andrà via, ma la Russia è ancora in Siria. È andato là e rimarrà lì. È la guerra del gas. Stanno facendo la guerra del gas in Medio Oriente. Non credete niente che Israele vuole fare qualcosa? No. Stanno facendo la guerra del gas, dell'uranio che hanno scoperto là nel Mare Morto. E Branham l'ha visto nel 51, quando ha predicato l'opuscolo l'angelo del Signore. Ha detto: la Russia scenderà lì. Quando vedete la Russia che scende in Medio Oriente, siamo a Gog e Magog. È lì che siamo. Dunque volevo condividere con voi questa profezia, l'ombra. Ora siamo nel positivo, e che questo lo sto facendo non perché voglio dire qualcosa, ma per rammentarvi quello che voi conoscete già. Dunque ricordatevi
che quelle due spranghe di ferro sono molto importanti, che è quello che Gesù è quello. Questo qua, quando l'avevo letto, mi ha fatto molto bene. Ha detto le due, mi fermo qui, le sue due braccia erano fatte di due semplici spranghe di ferro. Come ciò descrive perfettamente lo spirito dell'anticristo, che fin da quella prima epoca cominciò a liberarsi. È Roma, è Jezabel che faceva le leggi, ma metteva il sigillo di Acab. È Roma che fa le leggi di omosessualità. Vi ho detto, leggete Romani 1, che Paolo condannava già Roma per l'omosessualità. È Roma che scrive le leggi di omosessualità e ha detto a Obama, a Trump, a Bill Clinton di mettere il sigillo americano ed imporlo a tutto il mondo intero. Vengono in Africa, vanno in paesi, se non accettate l'omosessualità, la Banca Mondiale, il Fondo Monetario non vi darà soldi, sarete baniti, vi faranno colpo di Stato. È Roma, è il Vaticano, che è Jezabel che scrive le leggi e metteva il timbro dell'America. Ma dietro, perché per questo che Branham dice, dietro il trono è Roma che comanda. Si è seduto già sul trono della Casa Bianca. Trump è venuto, io farò la pace con Putin. Pace non avrà. Per l'empio non c'è pace. E dice, le sue due braccia erano fatte di due semplici spranghe di ferro. Come ciò descrive perfettamente lo spirito dell'anticristo, che fin da quella prima epoca cominciò a liberarsi. Lì esso si liberò in mezzo al popolo, eppure non prese ancora nessuna forma. Ehi Papa, uomo di pace, ma sotto tutti gli spiriti di Roma pagana sono sotto, e Branham dice quegli spiriti che sono nascosti sotto la veste del Papa e metteva il bianco sopra, quegli spiriti si sono liberati nella seconda guerra mondiale e sono entrati in Hitler, Mussolini, e hanno ucciso gli ebrei fisicamente, ma spiritualmente hanno preso la Bibbia per massacrare i figli di Dio. Leggete la festa delle trombe. Lì, così ciò descrive perfettamente lo spirito dell'anticristo che fin da quella prima epoca cominciò a liberarsi. Lì esso si liberò in mezzo al popolo, eppure non prese ancora nessuna forma per non allarmare la gente. Ciò nonostante, le due braccia di spranga di ferro mostravano che il suo intento era di schiacciare l'opera di Dio con le sue eruzioni. Sembrava che nessuno notasse cosa egli stia facendo, però un giorno essi lo avrebbero riconosciuto, quando queste braccia di ferro, quando con queste braccia di ferro le sue opere sarebbero divenute dottrina. E oggi abbiamo la dottrina, dobbiamo volare in aria, il millennium così, tutte queste cose qua, la nuova Gerusalemme. Ora questo Papa dice, io voglio gestire l'intelligenza artificiale. Sì, fra un po', come i fratelli mandano le foto, hanno prodotto un Gesù con l'intelligenza artificiale che sta passando sopra Gerusalemme, i fratelli hanno fatto la foto, hanno mandato dappertutto, ma hanno dimenticato che Gesù non verrà così. Perché vi ho detto, Matteo 24, la Bibbia dice che il figlio dell'uomo si manifesterà della gloria. E Branham ha detto, quella scrittura è già adempiuto qui a Jeffersonville, nel mio ministero. Se avete bisogno della citazione l'abbiamo, ve lo mandiamo. Che Dio vi benedica.